S'è tenuta sabato mattina, in una finalmente bella e soleggiata giornata, la cerimonia dell'alzabandiera blu alla spiaggia del Lido di Cannobio. Il bollino di qualità che la FI, la Foundation for Environmental Education, rilascia a quegli approdi che per qualità dell'acqua e dei servizi rendono le spiagge luoghi d'eccellenza per i turisti. È una costante da anni di Cannobio, Borgo Lacustre che ne ha fatto un vanto. Alla cerimonia oggi erano presenti... News 24, la tua nuova TV locale.